Naviganti del hobby, bentornati sul canale. Facciamoci un bel unboxing perché questa puntata e la prossima saranno dedicate a due espansioni veramente da urlo. Questa è la prima espansione della Games Workshop in 35 anni, credo, più o meno. Correggetemi poi eventualmente sui commenti se trovate qualcosa di diverso. Prima espansione senza miniature. Vediamo come funziona dopo la sigla. Ragazzi, ecco qui. Allora, la città maledetta è ovviamente Curse City, e quindi Warhammer Quest, che è tornata, se guardate anche nel sito online in questi giorni, in vendita. Quindi se volete acquistarla la potete acquistare online o ordinarla al vostro negoziante. E questa è la prima espansione, che è Guerre Notturne. Guerre Notturne praticamente tratta questo. La maledizione della notte senza fine ammanta le strade di Ulfenkarn nelle tenebre soffocanti. La comune di superstiti chiamata Rifugio si erge da sola come una luce nell'oscurità. Nella cittadella d'Ebano il trono del lupo è vuoto, ma tre nuovi aspiranti vampirici sono giunti a reclamare la città. Quindi in poche parole cosa è successo? È morto Radukar, che era praticamente il capo dei vampiri, quindi non vi spoilerò nulla, fate l'avventura. C'è una busta che tra le altre non si può aprire se non finendo l'avventura di tutta quanta la serie. Quando finisce, insomma, questo Radukar probabilmente finisce male, e quindi praticamente si parte da qui in poi. Ognuno ha caratteristiche malvagie, parliamo dei vampiri nuovi, e trasforma i distretti che controlla in riflessi infernali della propria personalità. Solo la banda di eroi disperati che ha annientato Radukar ha una possibilità di respingere l'oscurità e riportare Ulfenkarn in mano ai viventi. L'impresa non è facile, perché ad ogni vampiro che abbattono altri ampliano il proprio territorio e la propria influenza. Inoltre, attorno a falò e candele si sussurra che il lupo ancora si annidi tra le ombre. E infatti nell'espansione, per poter giocare a questa espansione, bisogna acquistare queste scatole separate. Ora io ho già queste qua e sta arrivando lui, che tra le altre è Radukar trasformato in una bestia assatanata, quindi vedremo un po' come combatte. E poi ci sono i Fellbats, che appunto fanno parte dell'esercito dei vampiri. Ci sono all'interno 2 punti sangue, 6 spettroporte numerate, 3 segnalini di decapitazione, tutte cose che se state giocando alla prima parte della scatola conoscete. Comunque farò altre puntate anche sulla scatola principale, dove vedremo come utilizzarle. 12 segnalini appostato, poi sono 3 segnalini preda, un segnalino sciame di Avorrent, poi ci sono 3 segnalini oggetto trasportato, e ci sono 2 mattonelle della plancia a doppia faccia, e quindi praticamente sono 4 praticamente espansioni rispetto a quelle che ci sono già. E poi ci sono le carte all'interno, quindi varie carte che servono a, ovviamente, libro delle missioni, e quindi missioni, segnalini, indicatori, mattonelle della plancia e spettroporte. Bene ragazzi, a questo punto non ci resta altro che prendere il nostro taglierino e guardare l'interno. Dunque, vediamo un pochino come l'hanno trattata, perché la cosa che mi incuriosisce veramente tanto è che appunto è la prima espansione senza miniature, e secondo me, da quello che vedevo con per esempio Samuele di Arcadia, sembra proprio che sia la prima espansione senza miniature di GW dai tempi veramente da sempre, praticamente da 35 anni di Games Workshop è la prima praticamente. Quindi vediamo un pochino cosa c'è dentro. Intanto è una scatola fatta a contenitore, e quindi all'interno poi non c'è nulla, ok? Qui avete una specie di box che aiuta a tenere le cose in ordine, che vedete si apre in questo modo qui e aiuta un pochino a mantenere in ordine tutto. E dentro avete il libro, che adesso apriamo e guardiamo un attimo. Dietro il libro ci sono tutti i segnalini, e poi nella busta avete
e cominciamo ad aprire. Intanto le schede dei nuovi personaggi che vanno espansi, tipo Kriza the Rat Prince, che se avete visto sotto il mantello praticamente è un mantello fatto di ratti vivi. Poi c'è Lady Annika o Annika The Twisting Blade, anche lei fantastica, una miniatura molto sottile, molto bella, sicuramente ci faremo un tutorial. Carmilla Dunsang, ovviamente tutte queste miniature a questo punto le dipingiamo con un bel tutorial, così abbiamo qualcosa da fare insieme. Ecco i pipistrelli mortali. E poi abbiamo il mitico Radugar the Beast con tutte le sue caratteristiche, grosso e cattivo, lui è veramente forte, anche la miniatura è molto molto bella. E qui abbiamo una cartolina, diciamo, con poi tutti quanti i tasselli da poter utilizzare, quindi questo si utilizza come planche. Al di là di questo, carte che sono in questo caso sciolte. Allora abbiamo scoperta, tesoro, quindi qui ci sono i tesori, ed eccoli qua, funziona un po' come HeroQuest, che voi andate a pescare il tesoro e poi rischiate di beccare anche una trappola, no? Poi vedete c'è crisi, Rimstone, detto così c'è crisi ragazzi, sembra quasi c'è crisi, e poi ci sono queste che sono praticamente i poteri vampirici. Qui abbiamo un'altra di queste carte da mettere insieme e vedo che ce ne sono altre, vediamo un pochino di fare ordine subito. Ok, quindi questa carta qui andrà qui. Loro vedete altre carte particolari che possono servire. Qui abbiamo Camilla, Kriza e Lady Annika, quindi qui abbiamo delle carte che sono personalizzate in base al personaggio. Poi abbiamo le armi, e qui in realtà più che le armi, i combattimenti, quindi gli incontri casuali che si possono avere, che sono diciamo blasonati con questa icona delle doppie spade incrociate. E poi abbiamo le carte che troviamo anche nella parte base con le armi potenziamenti. Ok, poi vediamo queste che sono i poteri vampirici di livello 2 e 3, quindi a questo punto devi aprire praticamente le buste, e aprendo le buste, ora io non le apro, non vi spoilerò nulla perché possono servire durante le avventure. All'interno trovate delle carte con i poteri praticamente espandibili, ok, e quindi si useranno poi all'interno del gioco. E qui avete invece Lama Maestro di Lama, Coraggioso, quindi Primus, il Mietitore Giustiziere, il Sapiente, la Lama. Questi sono praticamente, vedo che ci sono delle caratteristiche di livello, delle magie, e quindi probabilmente queste sono le famose magie che poi vanno aggiunte ai poteri vampirici. Ovviamente questo non ci serve più, ma utile sempre per mantenere tutto in ordine. Di qua abbiamo il libro con i tasselli, e qui praticamente l'espansione termina, nel senso che non c'è altro da vedere sull'unboxing. Quindi apro questo un secondo e vediamo cosa c'è dentro. Ecco qua, allora, i tasselli ovviamente tagliati in questi giorni qua, vi farò vedere una recensione, mi stanno arrivando da Green Stuff i tasselli di plastica che servono a contenere questi, e quindi praticamente di varie dimensioni, con 3 euro e qualcosa. Green Stuff vende praticamente dei token trasparenti che vi permettono di mettere questi al sicuro una volta che li avete staccati. Vedete che sono praticamente, specialmente quelli tondi, sono molto belli, fatti veramente molto bene, la fattura del cartone della stampa è stupenda, però ovviamente si possono rovinare, si può alzare il cartone a forza di utilizzarli, no? E invece mettendoli dentro i token li proteggete. Ci possono essere token tipo contenitore proprio, oppure addirittura un token che si mette solo da un lato solo, e quindi in questo caso avete praticamente un adesivo trasparente che fa pure da lente. Nel caso invece di queste è meglio il token tondo, perché la forma vi fa capire che non le fanno di plastica. E quindi qui abbiamo i nostri token che in un attimo basta staccarli, vedete che non è difficile. Io suggerisco di fare col pollice così, con la mano sotto riuscire a staccare tutto, in modo tale che stacca di netto tutti i lati all'istante, vedete, e in questo modo qui non rompete i lati. Se invece tirate un lato solo rischiate di rompere. Questo è il tiles doppio che va a espandere praticamente tutta la plancia, diciamo, di gioco modulare che c'è praticamente nella prima scatola. E qui avete le porte famose di cui si parlava, eccole qui, cassellini. Qui abbiamo fatto tutto, quindi questo lo possiamo eliminare. Questa è l'altra plancia, sono 1, 2, 3, 4, 5 caselle
per parte, e questa invece è fatta di 6 caselle, eccole qui, e potete, non so come verranno utilizzate all'interno del gioco perché bisogna guardarle. Comunque qui diamo un'occhiata veloce perché non voglio veramente spoilerarvi nulla. Allora, qui libro delle missioni, vi danno un'introduzione, quindi vi spiegano ovviamente che cosa sta succedendo un po' più dettagliatamente di quello che vi ho letto poco prima, vi fanno vedere ovviamente cosa c'è dentro, i nuovi nemici, come funzionano, chi sono più che altro, come funzionano lo diranno dopo, e che qui background dell'eredità del lupo e un background su tutti quanti i vampiri nuovi che andremo poi a incontrare all'interno. Nuove regole, questo è molto interessante, fine della spedizione, e quindi vi spiega come finisce. Spedizione di epurazione, vi fa vedere come fare le mappe di epurazione, quindi come formarle, utilizzando ovviamente anche i nuovi tasselli. Spedizioni di sabotaggio, e quindi mappe del sabotaggio, quindi qui ci sono varie modalità. Spedizioni di saccheggio, e qui ci sono le spedizioni anche di decapitazione, quindi vedete che ci sono vari modi anche di giocare praticamente lo stesso gioco. E qui ovviamente caratteristiche su caratteristiche, incontri su incontri, perché praticamente in base a quello che viene fuori andate a leggervi l'incontro. La fine di Carmilla, qui non vi dico nulla, ci sarà sicuramente una diciamo puntata per ogni vampiro, e quindi una puntata per distruggere e uccidere ogni vampiro. Bene ragazzi, breve recap e ci vediamo tra poco. Città Maledetta è un giocone perché veramente ha superato uno step rispetto agli altri Warhammer Quest. Infatti è il primo che ha delle espansioni così importanti, tra le altre senza miniature, che le prendi a parte, è un po' particolare. Però diciamo che ha avuto un sacco di problemi la prima volta, quando non riuscivano a stampare tutto per via del Covid, per via dei problemi all'est, eccetera. Adesso stanno riuscendo finalmente a reintegrare ogni tanto la scatola base, e quindi più vendono la scatola base, e speriamo che continui questa cosa, più ovviamente riescono a creare nuove espansioni per ingrandire questo gioco. Però piace molto perché l'ambientazione tetra, un po' stile Mordheim, è veramente fantastica, si può veramente ricreare anche in 3D, magari faremo qualcosa anche sul blog, ed effettivamente diventa sempre più bello e ha un po' quel gusto Mordheim vecchio stile per chi come me ha un po' più di anni, e questo nuovo gusto alla HeroQuest che è appena uscito, quindi i dungeon crawler adesso sono tornati alla grande, e appunto la dungeon crawler che piace moltissimo perché è estemporaneo, giocate in una sera tutti insieme, non c'è bisogno di sapere 200 regole, molto immediato e via. Ovviamente immediato tra virgolette rispetto a HeroQuest, qui parliamo di un gioco molto più pro, e quindi un gioco alla Games Workshop con più possibilità, più capacità da parte dei vari contendenti, eccetera eccetera, sulla partita. Bene ragazzi, io vi ringrazio, nella prossima puntata vedremo le prime espansioni di HeroQuest, quella nei ghiacci, ma la vediamo con calma nella prossima puntata. Ciao!